Allora ti lascio parlare con il tuo futuro sposo, aspetterò fuori Ciao amore, tra quanto arriverai? Tra venti minuti e ti comunico che è andata bene con il giudice, sei una donna libera Ma non per molto, ho qui la licenza di matrimonio e tra poco sarò lì Kate Sì? Ti amo Ti amo anch'io Ti amo Ti amo